Il muro di avvocato Esco pazzo per te, anzi Sta con una fognatura d'uomo Ti devi fidare di me che ci facciamo Se non ha piacere della mia presenza me ne posso prendere La paura ti sta fottendo un'altra volta Io sono innocente Tu sei la di tanto a casa mia Non lo so dove andare E chiedo qualche giorno Tu non l'hai proprio capita la merdosità di questa situazione, eh? Peretz, o fai o ti fanno Non ci riesco! Se non faccio qualcosa esco pazzo Mi dispiace Papà, questa è una pistola Sto arrivando, tu non fai niente Qual è questo? Sono una merda Ora ti sei calmato, è vero? Perché credi che peggio di così non può andare Sbagliato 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 Sbagliato